Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo. Andiamo, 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 andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Sì, sono mano a mano a mano! Talla! Sì, è un'altra cosa che si fa! Grazie! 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 Vieni! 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 Dai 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 dai! Vieni! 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 Palla! Vieni! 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 Oh! Che fateci la palla! Ci siamo adossiati il 4! Sì sì sì! Attenzione! Prendi! Che la prendi! Senza paura eh! E' bene, e' bene Vai, vai Buona, ancora Andiamo Andrea Opla, andiamo a Macri Scambiamo Buona, ancora Veloce, Fri, veloce Tu, si Sieni qua Via, via, via Faccio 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 Sali fuori, bravo Andrei, andrei Guarda lui c'è la palla Fai il po' Sì Andrea Andrea Fai a testa Il passato lui è Fai a testa Fai a testa Fai a testa la mano da 2 a 2 ma che che ti appassi non la buttare via presenza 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 bravo bravo capri capri non la buttare via salta l'uomo non la buttare via non la buttare via io ci ho scbatto devi pascare l'uomo ma ci siamo soppalli ma ragazzi bravo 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 su. a tutti. a tutti. . a tutti. . . . . . . .